In questo momento sto utilizzando un selfie stick, ma con questa inquadratura non si vede più. Scopriamo quindi come renderlo invisibile. Per questo video sto utilizzando il selfie stick invisibile di Insta360, ma la cosa più importante è chiaramente utilizzare una videocamera che registra a 360 gradi, come in questo caso la X3. Infatti adesso ho montato una Hero 11 sullo stesso selfie stick, ma come possiamo vedere dall'inquadratura della GoPro il selfie stick rimane visibile, mentre sulla X3 scompare. Questo perché al di sopra e al di sotto della videocamera c'è un angolo morto. Inoltre la X3 registra con ogni singola lente a circa 200 gradi, quindi sommando questi campi visivi si riesce a fare una fusione dell'immagine che nasconde il selfie stick. La particolarità di questo selfie stick è che qui è abbastanza sottile e quindi questo attacco viene effettivamente nascosto. Inoltre si adatta perfettamente alla filettatura della X3, così facendo la monteremo dritta e non c'è pericolo di inclinarla, perché nel caso in cui noi avessimo la possibilità di inclinare la videocamera, questa illusione non funzionerebbe più. Dobbiamo però anche tenere conto della distanza del selfie stick. Infatti in questo caso è totalmente chiuso, ma ad esempio adesso io lo estendo di 2 clic e bene o male a questa distanza abbiamo un ottimo compromesso, mentre se invece lo allunghiamo del tutto l'audio si sentirà sia più basso, ma non è questo il problema, è che magari si potrebbe creare qualche artefatto qui sotto. In ogni caso nessuno ci vieta di utilizzarlo anche in questo modo. Poi se noi incliniamo in un determinato modo la videocamera, magari la incliniamo così, la mettiamo parallela, potremmo avere anche dei risultati differenti. A mio avviso la trovata del selfie stick invisibile è veramente fantastica, soprattutto se poi vogliamo condividere questi video sui social, perché appunto non si capirà come avremo ottenuto questo effetto. E poi chiaramente ragazzi il limite è la nostra immaginazione. Infatti a mio avviso la Insta360 X3 ci dà tantissima libertà di utilizzo e quindi dobbiamo essere veramente creativi per poter sfruttare al meglio le riprese a 360 gradi.